Il sinistro non lo ferma in giallo 1, 2, 3, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Il sinistro c'è una forza con mezz'ora Il sinistro ha l'impressione che è il scello È sicuramente fatto Vad da questo sport mai? Il sinistro ha l'impressione banca Il scuso ha l'impressione banca Grazie a tutti, grazie a tutti!